Viva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli. E noi siamo pronti, siamo qua anche questa settimana, prontissimi per iniziare come sempre una nuovissima puntata di Made in Polesine. Allora, cosa dire? Ciao a tutti da parte mia, Davide Stefanelli. E Leandro Maggi, buongiorno. Buongiorno Leandro, tutto bene? Io te lo chiedo tutte le settimane. Tutto bene, dai, tutto procede. O meglio diciamo da qualche settimana. Lo stiamo perdendo. Lo stiamo perdendo perché è talmente impegnato nelle sue cose che insomma. Però non rinuncio a questo bellissimo appuntamento. È un appuntamento, adesso non mi ricordo più quale sia il numero della puntata, però abbiamo superato abbondantemente. Il mese scorso eravamo a 2,80, saremo 2,85, quindi sì. quasi 300. Poi quando faremo 300 invitiamo tutte le persone a mangiare a casa tua. Benissimo, sei un amico. Va bene, chiedi alla signora Giovanna, sei contenta? Se si può fare, bisogna sempre chiedere perché sai, queste cose. Allora, vabbè, detto questo. Dicevo, nuova puntata di Made in Polesine su Radio Diva, Radio Colbe e Made in Polesine Web TV. Adesso i titoli di oggi, miei cari. Parco del Delta sempre più green. Palestre e difficoltà. Poi Polesani nel mondo. Murales e bellezza. Ultimo, ma non ultimo, Bagnini e stagione estiva. Eccola qua. Questi sono i titoli di oggi che andremo a sviluppare all'interno di Made in Polesine. Brevissima pausa, torniamo per iniziare la puntata di oggi. In partenza, il primo argomento di oggi di Made in Polesine, parliamo del Parco del Delta, sempre più green. Cosa è successo? Allora, innanzitutto il titolo è buono, sicuramente. Il titolo è buono e anche molto interessante. Certo. Ho avuto il piacere di intervistare martedì il presidente del parco, che è Moreno Gasparini, nonché sindaco di Loreo. Che salutiamo, è un amico. Ciao Moreno. Che sicuramente è la persona giusta al posto giusto, perlomeno un polesano che conosce le caratteristiche del nostro territorio. Sappiamo che ci sono 50 milioncini di euro da spartire con l'Emilia Romagna e con il Veneto per quanto riguarda il Recovery Fund sul Delta, e in un'intervista precedente con un altro giornalista il presidente aveva detto appunto ci sarà un 40% sul green da spendere appunto per intensificare un turismo green e un 60% sulle infrastrutture. E allora, chiedendo quali saranno le priorità green, innanzitutto diceva giustamente intensificare le piste ciclabili. Sembra una fesseria, però qua da noi, che siamo nel posto più selvaggio, più bello del mondo, almeno dal mio punto di vista, effettivamente piste ciclabili non ce ne sono tantissime. C'è un progetto che si chiama Vento, che ormai 10-15 anni che si sta sviluppando, è quasi arrivato a termine, che dovrebbe congiungere ciclicamente, proprio con i cicli, con le biciclette, Torino con Venezia. Quindi è una bella pedalata, insomma. È una bella pedalata, però sai, vuol dire effettivamente, siccome il turismo green sta aumentando sempre di più, potrebbe portare a un grandissimo beneficio. Ricordiamo che passerà per Portoviro per poi andare a Loreo, Rosolina e Chioggia. Però l'idea secondo me più interessante che è venuta fuori è che c'è un progetto che è abbastanza avanti comunque, di fare una linea, intensificare la linea ferroviaria Verona-Chioggia. Perché? Perché praticamente intensificando questa linea e mettendoci la possibilità di caricare nell'ultimo vagone anche le biciclette, tante famiglie potrebbero venire a conoscere il nostro delta, e perché farsi un bel giretto, arrivano da Verona, arrivano a Loreo o Rosolina, scendono con le loro biciclette, si possono inventarsi altre strutture e 1000 giri turistici, e questo porterebbe secondo me un indotto straordinario. Quindi complimenti a chi riuscirà a sviluppare quest'idea. Speriamo che con questi 25 milioncini di euro si possa fare qualcosa. Diceva appunto il presidente che tra l'altro hanno già stanziato in regione 9 milioni di euro per la linea ferroviaria Rovigo-Chioggia, quindi aumentandoci un altro pochino di soldini potrebbe diventare una cosa interessante. Certo, ed è un altro tassello per far diventare il nostro delta abbastanza conosciuto anche dalle persone che abitano, diciamo, oltre la linea di Padova, perché le nostre spiagge, in particolare Rosolina Mare,
anche sottomarina, ma il delta, sono appena conosciute per quanto riguarda i padovani. Già a Vicenza conoscono poco, io personalmente Sì. veronesi che vengono in vacanza qua da noi ne ho visti sempre ben pochi. Vabbè, insomma, Ricordando che Verona è una gran bella città, ricca, Ricca. e quindi vuol dire che c'ha persone che hanno tanti soldini e che potrebbero spendere di bei danè. proprio qua da noi. Proprio E qua questo da qua noi. potrebbe Sì. essere unire, Potrebbe essere un incentivo, insomma, esatto, per unire creare- l'utile col dilettevole, perché no? Gli diamo una vacanza green e Se gli diamo le strutture, la gente potrebbe Esatto, anche venire, esatto. insomma, ecco, perché questo- il nostro Velta non ha niente da invidiare a nessun'altra parte del mondo. E diciamolo. E questo diciamolo. E tiriamocela un po', dai. Bravo, e lo dai. diciamo spesso. Dai, allora. Bene, questa sicuramente è una bella iniziativa, un gran bel titolo questo che abbiamo. Sì, e speriamo che con i soldini che ci sono, con l'entusiasmo che hanno gli amministratori del parco, Sì. sembrerebbe anche con la sinergia tra tutti i comuni, che è molto difficile qua da noi che ci sia sinergia, però tutti sono abbastanza favorevoli per questo, ben venga. Vabbè, qua, insomma, gioverebbe un po' a tutti quanti, insomma, ecco, quindi Vabbè. non c'è diciamo modo perché qualcuno possa essere sfavorevole a questa iniziativa, a questa situazione. Sai Dai, che in politica dopo di certo sì. non c'è niente, Sì, però è vero, anche vabbè. questo è vero. Vabbè. Ci sentiamo tra poco per continuare Made in Polesine. Rientrati e siamo pronti per continuare la puntata di oggi di Made in Polesine, come sempre tutti i giovedì su Radio Diva, Radio Colbe, poi durante il fine settimana anche le varie repliche, quindi se ci ascoltate il sabato sappiate insomma che è praticamente la replica. Noi del lo facciamo del oggi che è giovedì. Lo facciamo oggi che è giovedì, insomma la diretta è oggi il giovedì. Secondo titolo, palestre e difficoltà. Allora, finalmente zona gialla, finalmente dopo il 26 di aprile c'è stato un po' di allargamento della cintura, quindi un pochino le attività cominciano a muoversi. Tra le attività che ancora non si muovono ci sono le palestre. Allora, noi tra l'altro qua in radio abbiamo un grande amico che è Ermanno Marangon, ricordiamo che è campione mondiale di braccio di ferro. E non è poco, insomma. E non è poco, è uno dei responsabili di una palestra importante che si chiama Eurobody, che tra l'altro al suo interno c'ha un paio di campioni del mondo tra judo, lui, Sì, quindi esatto, è una esatto. palestra di quelle di Serie A. Però ci diceva che caspita, palestra di Serie A, ma loro sono chiusi da ottobre, ricordando che nel 2020 c'è stato il primo lockdown, quindi si è cominciato a fare qualcosa da metà maggio 2020, poi sappiamo che le palestre quando sei a giugno-luglio fondamentalmente possono anche chiudere perché la gente c'è caldo, va al mare e Esatto, quindi sì. hanno riaperto praticamente in un anno di lavoro, hanno lavorato 3-4 mesi e ci sono persone che ci lavorano, ci sono strumenti da comprare, da leasing da pagare e soprattutto ristori che non sono arrivati pochissimi, e quindi anche questo qua ci faceva piacere fare il punto che tante sono le attività che stanno soffrendo, lo ricordiamo ogni volta, i musicisti, ricordiamo i tecnici del suono, le palestre, Tutto quello che riguarda lo spettacolo in generale, insomma, però anche ecco. le palestre sono tra queste parti penalizzate, e ha fatto un'analisi fatta bene Ermanno, dicendo appunto che noi riusciamo a mantenere le distanze, basta che mettiamo un tapis roulant, uno sì uno no, ne hanno 20, quindi potevano anche programmare Perché ci sono delle regole sicuramente che Ecco. contrastano veramente tantissimo. Non si capisce, per esempio, andando fuori tema comunque, perché si possa viaggiare in un autobus molto pieno, se vogliamo, e non si possa, per esempio, bere il caffè, la tazzina di caffè al banco al bar. Ecco, cioè, sono delle cose che a volte contrastano molto, non stanno in cielo Con la né in logica. terra. Però, insomma, Però noi rispettiamo, però un pochino le critichiamo, ecco. sì, Va bene? Non le contestiamo, ma le critichiamo. E noi ci fermiamo per un attimo, ma torniamo tra pochissimo. Così ritornati e siamo pronti per partire con la puntata di oggi di Made in Polesine, anzi per continuare, perché Sì. già siamo partiti, insomma. Ecco. Siamo partiti un po' da noi si dice col quarto. È così, dai. Siamo partiti col quarto. Allora, parliamo di polesani nel mondo. Allora, Cosa perché? dire? Perché ne parliamo? Perché tu sai che ultimamente intervisto chiunque, però ho avuto il piacere di intervistare Non ultimamente, da sempre, diciamo. Dai. Ho intervistato Dario Rocchi. Dario Rocchi è un nostro amico di Taglio di Po, che è un tecnico dei Luna Park. Anche loro, insomma, sono in una situazione. Anche loro sono, però
a parte che in questa intervista diceva appunto che in qualche parte del mondo non si sono mai fermati, in qualche parte del mondo sono ancora fermi, e lui è proprio un tecnico che va a collaudare i giochi, ma in tutto il mondo. Si è girato tutta l'Europa, tutta l'Asia, tutto il Sud America, tutta l'America del Nord, e fa parte appunto di quei polesani che nel mondo si distinguono. Quindi complimenti. Però adesso mi viene in mente un'azienda che è delle nostre parti, che si chiama Bergo Impianti, dove abbiamo anche dei nostri amici che ci lavorano. Certo. Hanno fatto delle cose offshore in Libia, in Guatemala. Caspita, questi qua affrontano il mondo come niente, e io sono affascinato da queste persone qua. Un altro amico, visto che vogliamo ricordare un po' di persone che conosciamo, Graziano Ferro, che anche lui è un tecnico che monta degli impianti per fare le piastrelle, anche lui tutto il mondo, Vietnam, Cambogia, quindi bravi. Poi è un po' romantico, è la figura romantica che c'era nei famosi anni 50, quando delle persone che magari avevano la quinta elementare o la terza elementare andavano nel mondo e vendevano i loro prodotti. Io ho avuto il piacere di conoscere Samson, quello dei gelati. Samsung. Sì, Samson si chiama. Samsung, no. Samsung, ecco. No, Samsung è un'altra cosa. Era un signore che aveva la quinta elementare, ogni 3 parole bestemmiava. Però aveva fatto un impero, aveva 700-800 persone che lavoravano per lui, e lui diceva che andava, non so, in Francia a vendere un prodotto, non sapeva neanche un po' di lingua, doppia stemme. Ecco. Quindi c'è queste figure romantiche che mi fa piacere ricordarle, perché sono straordinarie. E quindi anche queste persone che abbiamo citato, Dario Rocchi, Graziano Ferro, Tita Bergo, la BRT, anche loro, certo, tutte le settimane partono con 3 camion che vanno ad Edimburgo, in Scozia. Sono 4.000 chilometri. Pensati, c'è gente che non ha paura di niente, quindi va, chapeau a tutte queste persone. Bene. Bravi. 4.000 chilometri non sono pochi, ma poi devi attraversare la Manica, devi guidare a destra invece che a sinistra, o viceversa. Non è che ti fai un po' d'autostrada così, ma ci sono un sacco di altre cose. Ma tu pensati, arrivi a Londra, che già sei cotto, sei stracotto, hai altri 1.500 km per andare a Edimburgo. Ma sì, bravi. Dai, allora abbiamo esaurito anche questo nostro argomento. Faccio l'ultima citazione. Io ho un mio amico che conosci anche tu, che si chiama Carlo Crocco. Sì. Lui, tra l'altro, adesso è penso sia in pensione, però nella sua vita ha fatto anche il camionista. Lui andava in Marocco. In Marocco, cioè in Marocco dice, vabbè, prendo un aereo e ci metto 4 ore. Lui andava fino a Stretto di Gibilterra. E poi andava ad Agadir, che sono altri da Stretto di Gibilterra, che 2.500 km. Stava via 20 giorni. Come se niente fosse. Io, se devo andare a Rovigo, mi devo preparare. Ti devi organizzare, perché è un viaggio lungo, molto complesso. Vabbè, bravi, complimenti. Ci sentiamo tra poco. E cari, siamo pronti per continuare anche quest'oggi, questa è la nostra puntata di Made in Polesine, tutti i giovedì, vi ricordo, su Radio Diva e Radio Colve, poi naturalmente durante il fine settimana le varie repliche. Parliamo di murales e bellezza. Allora, che dire, faccio un prologo. Tempo fa io lavoravo con un'agenzia che portava i russi in Italia, e i russi nella loro lingua mi dicevano che vuol dire? Che tradotto poi. Avete la fortuna voi italiani di vivere in un museo a cielo aperto, e questo si riferiva in particolar modo a Venezia, Firenze, Roma, eccetera. Effettivamente sei estasiato, vedi. Però da un po' di anni a questa parte c'è un'associazione che, diciamo, capitanata dalla nostra amica Melania Ruggini, che sta facendo nel nostro delta un museo a cielo aperto. Molte città del nostro delta hanno dei murales fatti da degli artisti importanti a livello europeo, e ne parliamo perché proprio in questi giorni ne hanno inaugurato uno a Villaggio Norge, che ricorda tra l'altro perché è nato Villaggio Norge. Per chi non lo sapesse, Villaggio Norge è nato dopo l'alluvione del 51 per un lascito, diciamo un'intercessione della Danimarca, anzi della Norvegia, che aveva fatto questo villaggio, e che hanno fatto in una ex scuola un bellissimo murales, e poi ne hanno fatto un altro la settimana dopo a Lendinara. Se si va a Taglio di Po ce ne sono ormai sparse per tutto il paese. L'Oreo, come entri, dove c'è la cartiera, ci sono a sinistra un altro murales. Quindi bravi. Quindi anche noi
che non siamo meno di Firenze, Venezia e Roma, abbiamo il nostro museo a cielo aperto, e questo secondo me lo dobbiamo ringraziare sicuramente gli amministratori che hanno tirato fuori i soldini, ma soprattutto per la tenacia della nostra amica Melania Ruggini. Brava Melania. Brava Melania, che Melania. ogni tanto è anche presente nei nostri studi, insomma, ospite qua da è noi. stata anche intervistata, mi sembra, qualche settimana fa dalla nostra amica Gwendalina Ferro, e quindi brava Melania, brava, bravissima. Ok. Complimenti. Tra poco, per continuare Made in Polesine. Siamo pronti per affrontare quello che è il nostro ultimo argomento di oggi all'interno di Made in Polesine. Parliamo di bagnini e stagione estiva, oramai ci siamo. Allora, passo per Rosolina Mare, Bagni dal Moro, ho qui per caso la telecamera, proprio casualmente, vedo ci sono 7-8 mosconi del salvataggio. Allora chiedo cosa è successo. Praticamente stavano facendo la prova per avere il patentino da bagnino, e sono rimasto veramente impressionato quanto bravi sono. Cioè, ci mettono 2 secondi a fare un tragitto nuotando, quando io ci metto dalle 4 alle 5 ore, quindi e poi difficilmente arrivi poi. Al di là che hanno il gran vantaggio che hanno mediamente 18-19 anni, e quindi effettivamente anche qua è un po' di differenza c'è, insomma, è un bel punto di sfavore a mio sfavore. Vabbè. Però ecco, perché ne parliamo? Perché c'è questa cooperativa, che Società Nazionale Salvamento, e c'erano i 2 responsabili, Luca Doato e Corradi Francesco, che appunto ci spiegavano un pochino di cose. Gli esami vengono fatti in 2-3 step, e sono, oltre che esami di prova tecnica, anche di salvataggio eccetera, quindi una selezione veramente accurata. Però la cosa che effettivamente avevo notato è che c'erano molte ragazze. Allora io pensavo che magari fosse nella proporzione 10 ragazze e 90 ragazzi, perché erano più o meno centinaia di persone. Invece mi dicevano che il 70% di chi fa i corsi da bagnino sono donne. Sono donne molto molto brave. Perché? Perché questo non lo so, probabilmente perché quando si mettono in testa di fare una cosa, le donne sono un pochino più tenaci. Noi farfalloni, ma sì dai. Sì, magari bisogna studiare anatomia, respirazione artificiale, noi uomini no. Sì, no, però sembra così, quasi diciamolo, un controsenso, che ci sia la maggioranza di donne bagnini, perché insomma nell'immaginario la figura esatto. è l'uomo, cioè sei il bell'uomo con la sua bella con il petto come Teso, come me, con la tartaruga rovesciato. Invece anche la donna, insomma, è sicuramente una cosa che può fare, però nell'immaginario vedi come immagine l'uomo bagnino. Però ben venga anche questa situazione. E visto che parliamo di aziende importanti, ricordiamo che questa cooperativa, Società Nazionale Salvamento, che appunto opera nel nostro territorio, porta bagnini, oppure concede bagnini naturalmente pagati, quindi un'ulteriore cosa importante per quanto riguarda il lavoro qua nel nostro Polesine, a Jesolo, a Sottomarina, sui lidi ferraresi, su tutto il delta, quindi sono realtà importanti, quindi chapeau anche a loro, bravi. Quindi hai capito che oggi abbiamo stranamente parlato bene di tutto. Sì, abbiamo avuto diciamo una puntata positiva, molto molto positiva, molto anche leggera, se vogliamo, ecco, non siamo andati poi non siamo stati cattivi con nessuno, esatto, non siamo più quelli di una volta, siamo stati buoni. Vedrete la prossima settimana. No, stiamo scherzando, ovviamente. Comunque complimenti a tutte le persone che questa puntata abbiamo citato. Benissimo. Perché meritano tutti il nostro applauso. Dai, ci sentiamo tra pochissimo per concludere la puntata di oggi di Made in Polesine. Qua, miei cari, siamo pronti per i saluti finali. Abbiamo ahimè purtroppo concluso anche questa puntata di Made in Polesine, veramente volata anche questa settimana. Noi ci sentiamo come sempre la prossima, sempre qui su Radio Diva, Radio Colbe e Made in Polesine Web TV. Da parte mia, Davide Stefanelli e Leandro Maggi, l'augurio come sempre di un buon fine settimana. Il nostro countdown lo facciamo? Sì, vai. Ormai è un must. 3, 2, 1, ciao a tutti. Diva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli.